Salve a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovissimo video. Oggi siamo sulla parte 2 dello speciale 5 iscritti e lo speciale 10 iscritti. Ci ho fatto la parte 1 dello speciale 5 iscritti, 5 iscritti così sono apparsi, cioè a me va bene. Prima di iniziare questo video dovete mettere like, commentare, condividere il video se vi è piaciuto con i vostri amici e iscrivervi ad attivare la campanella. E adesso possiamo cominciare. Allora, modalità medio. Ok, il tipo del tuo avversario è drago terra. Scegli il miglior tipo di attacco. Erba. Come ho sbagliato? Vabbè, il tuo tipo di avversario è erba, volante, sì. Il tipo del tuo avversario è lotta psico, che dovrebbe essere debole puro, no. Erba psico, fuoco, con le oltre la lotta elettro, buio, spettro, buio, volante, ghiaccio, volante terra, erba, no. Il tuo avversario è psico, il miglior tipo di attacco, buio, roccia, lotta, drago, roccia, acciaio, erba, 7 giuste e 8 sbagliate. Iniziamo bene. Ok, queste sono le classifiche da modalità media, facile, bla bla bla. Buio, terra, come terra è giusto, vabbè, erba, no, erba, psico, questo il peggiore con le 8, volante, acqua, con le 8, lotta, acqua, rende sforzi il tuo punteggio, so che puoi fare di meglio. Vabbè, mi devo fare 20 minuti di sto gioco, ma anche no, cioè ok, cambiamo gioco. Ok, switchato il gioco, adesso siamo su Pokémon Clover, cioè Pokémon quadrifoglio. Quando devo salire. Questo è un perfetto esempio di Pokémon che si possono incontrare. Ok.
Ok. Sì. Mannaggia. Ok. Ok. Scusate per l'audio, ma oggi proprio tengo mal di gola incredibile, non riesco neanche a bere. Probabilmente morirò disidratato. Già, non vedrete mai il cuore di 10 iscritti. Non vedo mai lo speciale. Allora, mi trovo nessuno perché non è che mi sono trasportato, ma quella ragazza in particolare è un Pokémon che più avanti cattureremo. Spero. Ovviamente. Anzi, spero di non incontrarlo, quindi taglierò tutti. Ok. Per fortuna almeno per Pokémon che volevo catturare. Perché lo catturerò più tardi nel gioco. Ok. Qui apparirà il nostro rivale. Edge, che ci sfiderà dicendo che questa foresta è troppo verde e naturale e lui ama soltanto il nero e il colore del sangue. Avrà un Nausion bruttissimo, cioè non è tanto brutto, però non mi piace a me. Dovrebbe essere tipo veleno e non è tipo acqua. Infatti non uscito male. Questi siete un massacro. No, cazzolare, ok. Questo non sono un cazzo, veramente. Allora. Pozione. Allora, proposito, se volete qualche informazione su questa Acrom, vi posso dire soltanto che contiene ovviamente Fakemon, da quello che state vedendo, solo Fakemon, e non hanno uno stile preciso, perché praticamente i disegnatori sono più persone spappagliate nel mondo e quindi non possono sapere lo stile. Infatti se voi prendete una Chrome, no? Avrà un tema Pokémon Pokémon belli, Pokémon brutti, tipo Pokémon Topaz. Infatti in Pokémon Topaz i Pokémon la fanno tutti cacare. C'è lo starter un cane con la coda in fiamme, un Charmander forma cane, tipo le nuove forme a loro. LOL, sì. Pozioncina Tatkin. Quanto mi toglie Waterplane? Un po', ma giusto un po'. Altri Pokémon, speriamo bene. Vabbè, tanto mi avrebbe ucciso sempre lui.
Questa cosa vi dico, il Pokémon che volevo catturare prima lo vado a catturare ora. Se volete un video in cui vi mostro come installare queste Chrome da telefoni e computer, perché sì, c'è anche del computer, anzi ve lo faccio vedere. Sono scotto di questa. Vediamo chi uscirà. Non è lui. Mi faccio un po' di spirito. Non vi posso dire che Pokémon stiamo per catturare, ma vi dico solo di tipo elettro folletto. E dato che un altro Chrome chi potrà mai essere? Ci dovrebbe essere il 10% di possibilità di trovare quel Pokémon. Ma visto la mia fortuna sarà il 2%. Sicuro. Allora, se volete uno spoiler, ascoltate, se non lo volete, saltate alla fine di questo combattimento. Va bene? A noi 3, 2, 1. Nella foresta, questa qua, si trova un Pokémon raro che tutti hanno trovato e c'entra con un let's go. Non so se questo video farò di 20 minuti o fare tutti e due gli episodi insieme. Oh, comunque questo è bello. Non so se catturarlo però. Probabilmente sì, ma non si sembra mai. Aspetta il prossimo speciale che dovrebbe uscire, non so se venerdì o domenica. Comunque voglio ricordare che se non avete messo like, non vi siete iscritti né attivati la campanella e non avete condiviso, fatelo ora, altrimenti chiudo il canale. Capite? Capite? E dopo proviate.
E nei commenti scrivete se questo Clover, come si chiama, e volete squadra con me. Su questa parte esattamente mi dice tipo tutti l'avranno skippata da tipo 5 minuti. Ma quello che ci volete fare? Devo arrivare a un'ora e mezza alla in calma. Ingegnoso. No, comunque penso che questo video sarà 20 minuti perché non ho tempo. Perché non posso dire cosa quando non ho tempo. Quindi andiamo avanti. Un'altra cosa. Io in ogni puntata di Pokémon Luna Smeraldo ho dovuto scrivere una lettera del mio Pokémon preferito, che avrebbe indovinato il Pokémon, avrebbe potuto scegliere un Pokémon che avrei dovuto catturare e anche un nome da dargli. Allora, contando che siamo arrivati all'episodio 5, quindi ve la dico già io. La prima lettera è Z, poi la seconda E, la terza R, la quarta K e la quinta O. Se chi lo indovina ci riesce, cioè il primo che la indovina riceverà cattura un suo Pokémon, una sua scelta su Pokémon Luna Smeraldo e gli potrà scegliere anche un nickname. Ovviamente dovete scrivere nei commenti, logicamente, se no io come faccio a saperlo? Non sono telepatico. Mi sa che un altro poco faccio un taglio, anzi allungo il video, perché sono felice. Quando ve lo spoiler già, questa H-ROM doveva essere parte dello speciale 10 iscritti, perché all'improvviso da 5 iscritti in 2 giorni 10 iscritti. Tanta roba ragazzi, tanta roba. Poi da 100 arriveremo a 500, poi a 1000, poi a 5000 e poi fino ai 150 milioni. Diventerò più famoso di PewDiePie e di T-Series messi insieme. Mi sono sbagliato messo. Eh sì. Vabbè, comunque. E siamo a 20 minuti. Morso.
Cioè veramente devo tagliare finché non trovo sposo, ma non c'ho voglia. Comunque, per chi avesse sentito uno spoiler, non è questo il tono, tranquillo. Per chi avesse sentito lo spoiler, saltate questa parte. E invece per chi non l'avesse sentito, vi dico un altro tipo di spoiler. Il Pokémon in questione si chiama Cottontail. Non andate a cercare su Google, che se no vi strangolo virtualmente. Non so se si può. Non so neanche se dopo che ho detto questa frase lo potremmo monetizzare. Ma se cosa vi dico? Mi sono scocciato e non riesco a trovare quel dannato. Devo dire? Lo dico. No, lo faccio direttamente da Google. Lol. Eccolo qua, picca cotton più un oreo, altri Fakemon. Questo qua è il mio starter. Prendere dentro questo. In pochissime parole. Bello questo qua. Ok, passiamo alla prossima cosa. Allora, gentili signori, per giocare ai giochi Pokémon, no Twitch, non mi rompere, da telefono, it's so easy. Bisogna installare questa app Happy Mod da Google, non da Play Store, perché su Play Store non esiste. Se caricasse Happy Mod, andare nella barra di ricerca e scrivere. Se caricasse, come non detto, Happy Mod non mi vuole funzionare perché vuole un aggiornamento e il mio telefono non riesce a installarlo. Quindi a sto punto si va su Aptoide allora aprite Aptoide, cercate My Old Boy e installate questo qua, il primo, senza il free davanti, perché se free penso che non funzioni con tutti i dispositivi. Conviene installarlo da qua perché sul Play Store normale costa 5 euro, una cosa del genere. Una volta installato dovrete andare su Google. Allora dovete andare su Google, cercare ROMs Mania e qui vi appariranno tutti i giochi per Nintendo. Poi dovete andare in fondo alla pagina, in fondo senza leggere niente che tanto non lo so, e andare su GBA ROMs. E qui vi usciranno tutte quelle che volete installare, che potete installare sul costo che avete appena installato. Poi questo qua che cosa? GTA Advanced, GTA. Ops, ho sbagliato pulsante.
Ok, scendere, andare a download. E si iniziano ad installare con questa bellissima grafica del Tetris che a me piace tanto. Ovviamente se andate su Play Store c'è My Old, quello là gratis che vi permette di installare quelli là per Game Boy e Game Boy Color. Per esempio per Game Boy o Game Boy Color tengo Yoshi Story. Poi una volta fatto tutto, cliccate sulla vostra applicazione My Boy e se premete salvataggio, prima cosa, close, chiudi, qui vi appariranno tutte le cose che avete installato. Per esempio tengo Dragon Ball GT Transformation, non ve lo consiglio, Dragon Ball Z Bufuri e più o meno Grand Theft Pokémon, bellissimo, l'ho finito già perché è corto. Kirby The Amazing Mirror l'ho finito, Kirby Nightmare Dreamland l'ho finito, Zelda mi sono scocciato, Mario Luigi non riesco a proseguire, Mario Picross 2 è brutto, Mega Solid X l'ho cominciato da pochissimo, non c'ho manco voglia, Mega Man 04 è difficile, questo qua lo sto facendo insieme a voi Moon Emerald. Pokémon Black brutto praticamente, e Pokémon Rosso Fuoco, neanche il remake, quello là originale che ha posto di essere in bianco e nero e giallo e nero. Gli starter sono tutti cambiati ed è bruttissima. Poi arrivate a un certo punto non potrete proseguire perché ci sarà un passaggio dove su delle scale per andare avanti nel Monte Luna davanti alle scale c'è l'acqua, non avete surf, avete finito il gioco. Emerald Veteran Edition sarebbe Pokémon Smeraldo Extreme Randomizer, bellissimo. Pokémon Marron Beta Version, bello. Questo più o meno Pokémon Pinball se ci volete giocare, perché Pokémon Smeraldo Plus è un remake del remake di Pokémon Smeraldo. No, è il remake di Pokémon Smeraldo. Praticamente ci sono cose aggiunte, si può correre dentro le case, tante cose belle. Pokémon Harvester Craft versione 2, questa è bella perché è una fusione praticamente tra Minecraft e Pokémon, però non è Pokémon dentro Minecraft, ma è Minecraft dentro Pokémon. Poi c'è Pokémon Mega Origins, super complicato, cioè il primo capolista Brock ha 6 Pokémon, tra cui mi sembra un Empoleon. Pokémon Psychic Adventure Beta, questa qua per i 18 più. Pokémon Xenoverse Alpha, questo non lo potete giocare, ci ho provato però soltanto per NDS. Marron Merda 2 bellissimo, e praticamente Pokémon Rosso Fuoco però con Fakemon a tema cose brutte, tipo Caterpie è diventato Caterpillar e come primo starter avete merda in volgare. Pokémon Omega Origins, bellissimo, cioè mi sembra che l'ho finito addirittura, l'ho completato al quasi 100%, manca il Pokédex,
il Pokédex nazionale e un'altra missione che non mi ricordo. S è Final, sarebbe Pokémon Scarso Edition. Questo è praticamente un Pokémon Smeraldo, tutto rifatto da zero, però è a tema drogati. Smashland Final 1 non poter giocare, Spider-Man 3 più o meno, Mario Advanced 4, Super Mario Bros 3, complicatissimo, non c'ho voglia di finirlo. Super Smashland 4 non ci potete giocare. Super Earth Rosso, mi sembra che questo è bellissimo. Super Smashland Win non ci potete giocare. Ultra Fuoco XD, bellissimo. Universal Pokémon Game Randomizer 1, ho installato da un'applicazione che non mi ricordo, Uptown tipo, però non va bene, non so perché, funziona soltanto con NDS probabilmente. Poi Pokémon Extreme Merda, questa non è disponibile al pubblico, ma si può ottenere andando su YouTube e cercare BAD BAD spazio THE spazio WROCT e poi scrivete Pokémon Extreme Merda e praticamente uscirà la playlist sua con tutti con il suo gameplay. Voi dovete andare all'ultimo episodio dove lui catturerà lo Slenderman e installarla, perché quella è l'ultima versione. L'ultima versione è bellissima, soltanto che è piena di glitch. Per esempio, se non avete tutte le medaglie e vi dirigete verso la Lega Pokémon, non è che non c'entrate, verso si potrebbe bloccare. Se avete già completato alcune palestre, parlando con uno che si chiama Principe Cicchio, vi dirà 2 frecce a sinistra, verso sinistra, e tornerete all'inizio del gioco, soltanto che vi troverete tipo in Pokémon versione merda l'altro, quello la prima, no, la beta tipo, al titolo di inizio praticamente, avete capito? Senza alcun salvataggio, cioè Rosci Story è per quello là che vi ho detto, GBC o GB Yu-Gi-Oh! Worldwide Edition, bruttissimo, non si capisce niente, non si riesce a giocare, è brutto, non lo dovete installare. Poi se avete installato una ROM o un HROM, non vi esce, bisogna cliccare la freccia qua sopra e poi andare su download e dovrebbe apparire in ordine alfabetico, infatti viene prima di Grand Theft Pokémon, cioè adesso lo provo un attimo, soltanto così per vedere. Mi sa che quello là che c'avevo anch'io su Nintendo, ok, lo slot, mi chiamo AAA. Ok, come si fa in internet? Ah, no. Ok, select. Ah, è L sarebbe.
bellissimo però. Ci troviamo a Chinatown. Bellissimo sta cosa. Sembra quasi in 3D. Oddio i banditi. Oddio la polizia. Oddio dove si... Ah, ecco. Nell'originale GTA si potevano ottenere veramente 6 stelle allora. Dire che è stato fatto apposta di aggiungere che praticamente su GTA 5 se uccidevi troppi poliziotti ti davano la quinta stella, la sesta stella e praticamente arrivavano con i carri armati tipo 30 elicotteri, una roba del genere. No 30, tipo 3 elicotteri, 2 carri armati, un botto di polizia, anche l'FBI tipo. C'era se non sbaglio l'FBI. No, quello è ancora originale, c'è un altro per NDS soltanto che si chiamava il primo NDS che si chiamava GTA Chinatown. Quello anche è molto bello, però è tipo 3D, più 3D di questo. Che probabilmente questo... Oddio, sono circondato. Ok, devo finire qua, ciao.